Ma che posto bellissimo, proprio immersi nella natura, gli alberi, il sole, il caldo. Senti Anna, io te lo devo dire con tutto il cuore, quando sto con te io mi dimentico tutto, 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 tutto. Bello, io mi chiamo Terry. Ove, ove, ove che mi scordo le cose, te l'ho detto prima, scusa, capita. Comunque Piero, io ti devo ringraziare per ieri sera, sono stata benissimo, mi sono rilassata tanto. Scusi, ma ieri sera mica ci siamo visti? Ah, appunto. Ciao ciao. E come? Così? Io scusi? Terry?